Da otto mesi via Molini, strada con diverse abitazioni nella frazione pesarese di Villa Betti, è una strada letteralmente tagliata in due da uno smottamento che a inizio 2023 fece franare la carreggiata sul crinale della collina preoccupando i residenti, aumentando i disagi e limitando fortemente gli spostamenti. Oggi il Comune di Peso, attraverso l'assessore Alfare Riccardo Pozzi, ha assicurato che l'amministrazione ha stanziato 182.000 euro per un intervento di messa in sicurezza che entrerà nel vivo proprio nella giornata di domani. Risorse che consentiranno di rimuovere i metri cubi di terreno che si sono riversati sulla strada e che la ditta Palazzo Escavazioni eseguirà durante operazioni alvio questa settimana e che il Comune punta a concludere entro la fine del 2023. Un cantiere che si allargerà occupando con uomini e mezzi le aree private attigue a quella di intervento. Comune che dunque risponde dalle rimostranze di residenti che si sentivano dimenticati, trascurati e che in questi giorni hanno trovato una cassa di risonanza nel consigliere comunale Daniele Malandrino. Qui ci sono dei grossi disagi, disagi chiaramente per gli abitanti, possiamo vedere credo dalle immagini che lambisce le case, disagi per chi consegna le merci perché poi qui c'è una zona industriale, artigianale abbastanza sviluppata e soprattutto per le case qui limitrofe alla frana vera e propria che hanno oltre al disagio hanno anche paura perché se continua a smutare adesso ci apprestiamo alla stagione delle piogge e quindi potrebbe anche peggiorare la situazione. Quando mi hanno contattato gli stessi residenti pochi giorni fa dicendo guarda che qui i lavori non sono mai partiti, sono rimasto basito. La frana in questione a fine maggio fu anche oggetto di sopralluogo da parte dei delegati della protezione civile nazionale a ruota del riconoscimento dello stato d'emergenza susseguente all'alluvione che aggravò lo smottamento preesistente. Aspettando ipotetici ristori governativi, l'amministrazione interviene con risorse proprie sulla strada di pertinenza comunale. Grazie.